E allora si conclude così l'ultima sosta per le nazionali dell'anno solare 2025 per la nostra Italia con un'altra pesante sconfitta, ancora contro la Norvegia, ancora con 3 gol di scarto, una sconfitta che purtroppo non cambia quello che era il nostro destino e di cui eravamo consapevoli anche fino a pochi minuti dal fischio d'inizio, ma che dà una mazzata anche a livello psicologico ancora molto forte per la nostra nazionale, che adesso dovrà scoprire nelle prossime ore, nei prossimi giorni, quali saranno le avversarie del playoff e che a marzo quindi vivrà 2 partite veramente molto molto delicate per evitare un dramma sportivo che ormai sembra non avere più fine. Abbiamo già saltato 2 mondiali e rischiamo anche di saltare il terzo. Quindi non bene, non bene per la nostra Italia e devo dire purtroppo, anche se con qualche lato positivo, non benissimo anche per noi tifosi dell'Inter, perché appunto da questa sosta per le nazionali ne stiamo uscendo, non è ancora finita ufficialmente, ci sono ancora delle gare da giocare, ma ne stiamo uscendo con qualche notizia non proprio super positiva, di cui parleremo all'interno di questo contenuto in cui torniamo un attimino sulla stretta attualità. Negli scorsi giorni, l'avete visto sul nostro canale, vi abbiamo portato anche degli approfondimenti un po' più freddi e specifici su altri temi. Siamo nel periodo sosta, quindi tendenzialmente facciamo così. Da oggi ricomincia però l'avvicinamento al calcio dei club e alle partite che ci interessano di più. Domenica, questa settimana, si chiude con un derby, quindi non una partita da nulla, e infatti da qui in avanti vi proporremo anche contenuti sempre più orientati a quella partita anche nelle nostre dirette, quindi l'invito che vi faccio è quello di continuare a seguirci e di iscrivervi al canale. Vi do quindi il ben ritrovati, amiche e amici passioni interisti, come sempre, oltre al click sul tasto iscriviti vi invito anche a lasciarci un bel mi piace che ci aiuta molto, e se vi va anche cliccando sul tasto hype qui sotto potete aiutarci con l'algoritmo. E oggi vi dicevo torniamo a parlare di Inter e cominciamo a mettere un attimino le cose in ordine in vista del derby, partendo dalla situazione dell'infermeria. Ci siamo lasciati, vi ricorderete, prima della sosta con 4 infortunati che erano Darmian, Palacios, Mkhitaryan e Di Gennaro, e un rientro in extremis, quello di Marcus Thuram, che nel frattempo poi non è andato in nazionale, quindi si spera che arrivi, diciamo, al rientro dopo la sosta tirato a lucido per una partita importante come quella contro il Milan. Tra gli altri 4 invece che erano infortunati recupera e torna a disposizione come da programma solo Matteo Darmian. Mkhitaryan avrà bisogno ancora di qualche giorno, però anche per lui non dovrebbe mancare tantissimo dopo il derby, mentre invece Palacios e soprattutto Di Gennaro andranno ancora più in là. A tutto questo però, vi dicevo in apertura, si sono aggiunte 2, io le chiamerei situazioni in bilico, e adesso vi spiego perché. La prima riguarda Denzel Dumfries, che è stato rimandato a Milano dal ritiro dell'Olanda per un dolore alla caviglia sinistra che rimane e che non gli è ancora passato e che si porta dietro fin da Inter-Lazio. Vi ho fatto anche, eccolo qua, lo screenshot vi mostro per farvi capire il momento in cui si è fatto male. Qui siamo in occasione del fallo che porta all'ammonizione di Sucic, che fa cadere Zaccagni, il quale cade di fatto sulla caviglia di Dumfries, e una frazione di secondo dopo questa immagine si vede proprio la caviglia che rimane sotto e che si piega un po'. La stranezza è che Dumfries da questo intervento ha giocato circa un'altra ventina di minuti, più o meno, con di mezzo l'intervallo della partita, per poi essere sostituito, e a quanto pare questo dolore non gli è passato, perché dall'Olanda hanno fatto qualche esame, gli hanno appunto risparmiato entrambe le partite che gli Orange hanno giocato e lo hanno rimandato subito ad Appiano. Qualche giorno fa la Gazzetta dello Sport diceva che l'Inter di fatto trasmetteva tranquillità rispetto alla situazione di Dumfries, parlando di una decisione preventiva, quindi una volontà di evitare che il problema possa aggravarsi. Lo spero, naturalmente, però diciamo che non sarebbe la prima volta che dall'Inter arriva ottimismo e poi invece l'infortunio del giocatore si prolunga per più tempo. Spero di no, perché poi intorno a Dumfries ci sono anche dei ragionamenti dal punto di vista tattico e strategico che Kivu sta studiando in vista del derby e soprattutto in vista di un Rafa Leao che ovviamente sarà osservato speciale, e su questo discorso ci torno tra pochissimo, perché prima vi dico la seconda situazione in bilico, che è quella che riguarda Hakan Çalhanoğlu. Anche lui appunto andato in nazionale con la sua Turchia, e nella prima partita che la Turchia ha vinto ha fatto gol su rigore il nostro Ciala, ma la seconda partita che si giocherà stasera non verrà impiegato. Diciamo in parte che sarebbe stato così a prescindere, perché Ciala è diffidato, la Turchia giocherà i playoff, la partita di questa sera
è fondamentalmente inutile, quindi la decisione nell'area era già questa, quindi non rischiare che poi magari per questa gara inutile si ritrovi a saltare il primo playoff del mese di marzo. Però dalla Turchia hanno fatto sapere che in queste ore ha avuto anche un problema al polso destro, non meglio chiarito, e il commissario tecnico Montella, dopo la fine della prima partita, in conferenza stampa aveva anche detto Cialanoglu ha corso tanto e alla fine aveva un po' di risentimenti muscolari, vi sto leggendo il virgolettato, vanno fatti dei controlli perché lui non vuole correre rischi. Anche qui un po' di risentimenti muscolari cosa vuol dire? Non lo so. Anche su Ciala sembra esserci comunque un generale ottimismo. Ripeto, non voglio portare male, ci mancherebbe altro, però speriamo, perché appunto in passato abbiamo vissuto anche situazioni di ottimismo poi tradite dalla realtà. Sono due giocatori chiave per l'Inter e tra l'altro la curiosità è che sono proprio i due giocatori che giocano nelle posizioni nelle quali oggi l'Inter di fatto non ha una vera e propria alternativa per motivi diversi, perché Ciala, come sappiamo, non ha un regista alle sue spalle come riserva. Quando non c'è stato, è stato Barella ad essere impiegato in quella posizione, mentre Dumfries ci sarebbe Luis Enrique, che però non viene ritenuto pronto, ed eventualmente un Darmian che io francamente da tempo ritengo non possa essere più speso in quella posizione lì, figuriamoci in una partita contro un avversario forte come il Milan, nella fascia in cui gioca un giocatore come Rafa Leao e con un Darmian che rientra da un mese abbondante di stop. La vedo una realtà impensabile questa. Quindi è ancora più importante che entrambi i giocatori siano a disposizione, e torno al discorso che vi stavo facendo su Dumfries, perché in queste giornate ovviamente Chivu sta cominciando a studiare la strategia con la quale affrontare il Milan di Allegri, e la difesa in particolare su Leao, come dicevo, sarà sicuramente una delle priorità da studiare appunto. E nelle scorse partite ne abbiamo parlato a lungo, è stato fatto anche questo esperimento con Bissek al centro della difesa, che in qualche modo aggiunge una terza alternativa ai soliti Acerbi e De Vrij che ogni volta si alternano in quella posizione. Un'alternativa che peraltro mi verrebbe da dire è forse anche la più indicata dal punto di vista fisico e della velocità per gestire un giocatore come Leao. Però il fatto che possa esserci eventualmente un'assenza di Dumfries sulla destra cambierebbe tutti i piani, perché appunto da quella parte ti ritroveresti a giocare con un giocatore che andrebbe protetto maggiormente, che sia Luis Enrique o che sia Darmian, e quindi a cascata e a ruota rischierebbero di modificarsi un po' tutti i meccanismi della retroguardia. Al momento i due giocatori sostanzialmente sicuri di giocare a titolari sono Akanji come braccetto destro e Bastoni come braccetto sinistro, partendo dal presupposto che per Dumfries non dovrebbero esserci problemi gravi, come vi dicevo, con quindi la sua presenza sulla fascia destra. Bisognerà capire eventualmente chi scegliere come difensore centrale. Acerbi e De Vrij avrebbero probabilmente lo stesso problema dal punto di vista prettamente fisico. Va valutata la questione anche in base a chi giocherà in attacco nel Milan, perché ovviamente abbiamo parlato a lungo di Leao, c'è anche da capire nel caso in cui sia un 3-5-2 chi sarà il suo compagno di reparto, oppure se Allegri modificherà il modulo, come schiererà i suoi giocatori. Con un riferimento un po' più fisso sappiamo che Acerbi tendenzialmente si trova meglio, mentre con un riferimento un po' più gironzolante per il campo, diciamo così, abbiamo visto anche un Acerbi che a volte è andato in difficoltà. Su tutti ci ricordiamo la prestazione a Napoli contro David Neres, dove obiettivamente è stato secondo me il punto debole della difesa dell'Inter. Quindi Chivu poi studierà la sua strategia, però bisogna capire bene come gestirsela, perché per esempio Allegri nelle ultime partite spesso ha adoperato un Nkunku in quella posizione che non ha fatto benissimo, però è proprio quel tipo di giocatore che potrebbe portare un po' in giro Acerbi, e l'Inter deve stare molto attenta, perché poi sappiamo che le squadre di Allegri sono molto forti anche nelle ripartenze, hanno giocatori veloci, muscolari, fisici. Vedremo se rientra Rabiot, che è un altro, secondo me, giocatore che sposta tanto nel centrocampo del Milan, e quindi ecco, poi nel corso di questa settimana naturalmente vi aggiorneremo su tutto. Vi chiedo innanzitutto nei commenti chi mettereste voi a questo punto al centro della difesa: Bissek, Acerbi, De Vrij, qualcun altro che ancora non abbiamo visto? Fatemi sapere qui sotto nei commenti. Chiudo con un paio di cose veloci sul mercato, perché in queste ore il Messaggero, un quotidiano romano che negli scorsi giorni aveva anche parlato
ancora era tornato sull'ipotesi di Mario Hila della Lazio per l'Inter, in queste ore segnala che l'Inter starebbe continuando a monitorare la situazione intorno a Lorenzo Pellegrini, perché il contratto del capitano della Roma scade a fine stagione e quindi in caso di mancato rinnovo potrebbe diventare comunque un parametro zero interessante per diversi club italiani. Si è parlato anche del Napoli, secondo me sullo sfondo può esserci anche la Juventus, però in ogni caso è chiaro che diventa eventualmente un'opportunità. E a questo proposito ve lo segnalavo già qualche giorno fa in diretta, facciamo attenzione all'asse Roma-Milano a livello di mercato, perché tra Hila, di cui vi citavo poco fa, Frattesi, che piace molto alla Roma, lo sappiamo, e che più volte io vi ho detto che secondo me, per come gioca Gasperini, potrebbe anche essere una pedina interessante da inserire nel suo 3-4-2-1 con compiti di inserimento, che verrebbe probabilmente valorizzato meglio rispetto a quanto non sta facendo nell'Inter nel 3-5-2. Qualcuno addirittura aveva citato l'ipotesi, che poi si autosmentiva già nell'articolo, però di Zielinski per la Lazio, che ritroverebbe Sarri e troverebbe maggiore continuità. Credo sia molto difficile anche solo per ragioni economiche. E ora Pellegrini, ecco, con questa notizia che riportava il Messaggero. Quindi occhio all'asse Inter-Roma-Lazio, mi verrebbe da dire, che potrebbe scaldarsi nei prossimi mesi. Poi capiremo, ecco, se qualcosa potrà effettivamente andare in porto, però ci sono diversi collegamenti e lo vedremo. Noi come sempre, come sapete, vi terremo aggiornati qui sui nostri canali. Questo era quanto, quindi fatemi sapere nei commenti come vedete questa situazione in vista del derby, se siete già un po' in clima, perché quest'anno penso che sia anche forse più sentito rispetto all'anno scorso, visto che il Milan è partito molto forte, l'Inter idem comunque sta facendo molto bene, soprattutto nell'ultimo periodo, quindi sarà una settimana molto calda in vista poi della partita, una delle più sentite dell'anno, come sempre. Vi invito ancora una volta a cliccare qui sotto sul tasto mi piace e sul tasto iscriviti, e se vi va a passare anche dal club di Passione Inter, in cui parleremo per tutta la settimana di Inter, di Nazionale, ancora per le ultime partite, e ci avvicineremo al derby, appunto, che vivremo poi insieme in diretta come ogni volta. Trovate qui in alto il QR code, se volete potete scannerizzarlo col vostro cellulare ed unirvi alla nostra community. Per il resto, come sempre, per chi mi segue in podcast lo trova in descrizione, mentre se mi segui su YouTube ti lascio un altro approfondimento qui da recuperare.